che cazzo vuoi guardare? è l'arma che mi dà il fascino, lo tengo con quel coltello lì per me mi viene addosso è chiuso tutto, no ma ha chiuso vai fai il giro Ele no falla ancora che fai il giro lui fai il giro che non ti prendiamo noi oh hai chiuso qua zio, sei venuto su bene lì, qua ha chiuso il gas segui lo spampi, no? se no fai il giro, dai forza fra un po', partiamo più da Cantù avertemate gli devi dare là, e basta, però là gli devi dare e basta hai capito zio, non devi bollare con il gas sei partito bene, lì l'hai fatto bene a me mi fanno pure i tronchi che sono scivolosi vedi che quando li apro, aspetto che passa di qua ho trovato il buco di entrare, volevo andare dentro lì cosa c'entra, ho due tempi uguali cazzo sei dicendo qua se vieni in scia, prima di che sono io ho rimanato in via e faccio il gas e ho vinto a trovare più da noi ma se mi sono fermato io che andiamo di qua mi sono fermato lì eh io andrasso di qua mi sono fermato lì ma se vuoi fare la strada lì perché vieni in giazzà no? mi ha abituato la galleria al buco e non l'avete più porco Dio sei contento bene voi mi sono fermati qua la strada lì mi sono fermata no ma è davvero la terza e mi ha ammazzamento e allora la terza puro la terza Meglio di così, hai sentito un crack, è il peso, il dolce peso, è andato a fondo, è andato a pacco il mono, devi dimagrire un po', è andato a pacco il mono, non hai sentito?